Utilizziamo un sistema per organizzare semplicissimo, il più facile possibile. Lo so, questo è bellissimo dal punto di vista estetico, ma è impossibile da mantenere e da mettere in pratica, perché ci vuole troppa fatica e tempo per mantenerlo e anche troppi soldi per acquistare tutti i contenitori uguali per realizzarlo. Mantenere l'organizzazione significa semplificarci la vita e non rendercela più difficile. Questo significa organizzare le cose per macro categorie, avere un grande contenitore per mettere tutte le cose di quella categoria. Ad esempio, io ho una zona dove tengo i legumi cereali, una zona dove tengo la pasta, un'altra dove ci sono le farine e così via. Se mi serve un pacco di pasta, vado semplicemente nel mio grande cestino e guardo quello che mi serve. Oppure quando compro altre cose le infilo direttamente dentro senza dover prendere le misure per non rovinare l'armonia estetica. L'importante è sapere dove sono le cose e tenerle tutte a vista. Ovviamente questo principio si può applicare non solo alla dispensa, ma a tutte le categorie della casa. Ricordatevi macro e non micro. Nel mio canale troverai suggerimenti sia sull'organizzazione che sulla non pulizia, quindi tutti quei trucchi che ci permettono di mantenere la casa pulita più a lungo. Quindi se ancora non l'hai fatto, iscriviti al canale. Il centro di comando. Forse ve ne ho parlato per la prima volta nel lontano 2016 e all'inizio il mio obiettivo era abbastanza ambizioso, cioè quello di creare in un angolo della casa una zona dove poter tenere le informazioni principali di tutta la casa di facile consultazione per tutti i membri della famiglia. Però poi mi sono resa conto che lo spazio non era mai sufficiente e allora ho deciso di creare un raccoglitore del centro di comando. Questo avrà almeno 10 anni ed è sempre utilissimo. Un semplice raccoglitore ad anelli dove inserire delle buste trasparenti, dei divisori, qualche post-it che serve sempre, ovviamente fogli per scrivere, dove metteremo tutte le informazioni principali che ci possono essere utili da dover reperire velocemente, quindi i numeri delle emergenze, i numeri principali delle persone da contattare in caso di necessità, il menu settimanale che poi possiamo anche staccare e attaccare al frigorifero. Io in una busta tengo i libreti sanitari dei cagnolini che purtroppo essendo anziani li devo avere sempre a portata di mano per andare velocemente dal veterinario, le tessere cartacee o dei buoni da utilizzare per la spesa o le copie dei documenti. Teniamolo ovviamente in un posto di facile accessibilità per tutti i membri della famiglia. Un sistema di organizzazione documentale ovviamente il più facile possibile. Quando parlo con le persone spesso salta fuori il fatto che non si segua un sistema di organizzazione. Questo è gravissimo perché i documenti ci servono non solo per evitare di dimenticarci scadenze importanti, ma anche per far valere alcuni nostri diritti che solo attraverso i documenti possiamo certificare. Il sistema più facile è questo, un semplice raccoglitore a tasche che tengo a portata di mano, quindi non devo spostare altre cose, non devo aprire mobili per recuperarlo, semplicemente suddiviso in categorie. La cosa bella di questo sistema è che non lo devo svuotare continuamente, quindi per un anno io potrò mettere tutti i documenti dentro e poi alla fine dell'anno buttare via i documenti scaduti che non mi servono più e conservare invece quelli che devo tenere in appositi contenitori o in scatole da un'altra parte della casa. Organizzazione dei prodotti di pulizia, che può essere davvero un piccolo angolo, o dei cestini appesi alla porta. Io nel mio piccolo angolo di lavanderia ho sfruttato tutto lo spazio verticale disponibile e per i prodotti di pulizia basta davvero poco. Se avete visto gli altri video di pulizia sapete benissimo che con 3 ingredienti naturali possiamo pulire praticamente tutta la casa. Basta un cestino che possiamo portare in giro per la casa con i nostri prodotti preferiti, un angolo per l'aspirapolvere e i detersivi per il bucato. Le medicine. Io ho recuperato questo vecchio mobiletto per il bagno, c'è anche lo specchio davanti e l'ho appeso nello sgabuzzino e lo trovo comodissimo perché a mensole ho a vista tutto quello che mi serve e non devo tenere i farmaci sparsi per casa. Crea un sistema per il bucato che funzioni per te, che sia tutti i giorni o una volta alla settimana, una famiglia numerosa oppure single. Decidi quale funziona meglio e scrivitelo. Adesso però qualche piccolo suggerimento. Il sistema deve essere chiaro e ben visibile. A me piace scriverlo in questi piccoli pannelli magnetici e attaccarli direttamente alla lavatrice. Non so se si vede. Io preferisco fare il bucato tutti i giorni e quindi ho scritto per ogni giorno della settimana
la categoria. Per me funziona molto bene questo: il lunedì gli asciugamani neri, il martedì i neri, il mercoledì i bianchi, il giovedì le lenzuola, il venerdì i colorati e il sabato gli stracci. Se non ho abbastanza capi per riempire la lavatrice, allora salto alla settimana successiva. Sotto il nome della categoria indico anche la temperatura, quindi gli asciugamani 60 gradi, i neri a 30, i bianchi a 30, le lenzuola a 40. Ho scritto anche per ogni categoria il tipo di programma. Poi in un'altra lista, semplicemente 1, 2, 3, 4, come si carica la lavatrice. Un'idea carina, se è una famiglia numerosa, potrebbe essere quella al posto delle categorie di bucato nei giorni della settimana, indicare il nome della persona che deve fare il bucato. Ovviamente se i figli sono abbastanza grandi per poterlo fare, e quindi sarà più facile anche una volta asciutti sapere dove andranno. Questo era un semplice esempio per farti capire che una volta che troverai un sistema che funziona bene per te, fare il bucato sarà davvero un gioco da ragazzi. Tutti gli altri membri della famiglia potranno aiutarti, perché a volte fare il bucato può essere davvero impegnativo e faticoso, e non sarà più un problema. Una scatola per le donazioni. Eliminare ciò che non usiamo più è l'unica soluzione per creare spazio nella nostra casa, e regalare queste cose a chi sicuramente le apprezzerà più di noi ci rende questo compito più semplice. Quindi avere una scatola a portata di mano dove mettere velocemente le cose che non vogliamo più avere in giro e che non ci servono ci permette di tenere tutte le altre cose ben visibili e pronte per l'uso. Un sistema di organizzazione per tutta la cucina, perché efficienza e facilità d'uso sono i due principi fondamentali quando si organizza la cucina. Utilizza il metodo delle 5 zone. La zona cottura, dove ovviamente ci saranno i fornelli. Io tengo anche le spezie, ovviamente le pentole, i condimenti, presine, sottopentole, mestoli, microonde e forno insieme. Giù in basso tengo le teglie, altre teglie. Zona dei prodotti consumabili, quindi la dispensa. Tutte insieme sfruttando lo spazio in verticale. Di fronte al frigorifero. 3. Zona preparazione pasti, quindi un bel tagliere, gli elettrodomestici e altri accessori che mi servono sia per preparare che per conservare. La zona dei prodotti non consumabili, quindi bicchieri, posate, stoviglie. Qui ho tutti quelli che mi servono tutti i giorni insieme. Ciotole insalatiere, tazze e tazzine vicine, tutto ciò che mi serve per colazione e tè. Infine la zona pulizia sotto il lavello con i detersivi, stoccaggio rifiuti, a fianco la lavastoviglie. È molto importante tenere tutte le cose elettroniche in un unico posto, però suddivise per categorie. E infine le piccole cose che non sappiamo mai dove mettere, ma che ci servono quasi quotidianamente per la casa, come possono essere feltrini, la colla, batterie, altre cose varie, che devono essere in un unico posto e suddivise per categorie. Parlando con voi nel corso del tempo, con i miei video, mi sono resa conto che esistono ben 10 categorie di oggetti che non sappiamo mai dove mettere. Oggetti che definisco vagabondi perché si spostano continuamente da una parte all'altra per la casa perché non hanno un posto definitivo dove stare. Ho fatto un video dove ho trovato il posto finalmente a questi oggetti vagabondi. Non perderti il video, troverai il link in alto a destra.